Bene, trovata la tavoletta giusta per traforare la croce, vado sulla fresatrice e gli do una spianata perché era abbastanza curva. Recupero il disegno, lo ritaglio e lo appoggio momentaneamente sulla tavoletta per capire le misure. In questo momento metto il nastro gommato e poi incollo il disegno sul nastro gommato per evitare di incollare direttamente sul legno e quindi in qualche modo sporcarlo o rovinarlo con la colla. Cospargo di colla il disegno dopodiché lo incollo. Faccio attenzione a non lasciare delle pieghe. Ok, qui faccio due tagli molto veloci perché su questa croce ci sono comunque delle linee dritte e con questa sega a nastro faccio molto prima. Dopo proseguirò con il traforo elettrico. Qui inizio a traforare la croce. Utilizzo molto spesso una lama standard a taglio dritto e sicuramente è un lavoro di pazienza e precisione e occorre avere un po' di manualità. Il disegno della croce originariamente era più sottile, io l'ho un po' modificato a matita, ho irrobustito le lettere e il gambo, anzi tutti e due i gambi, quello alto e quello basso, in modo tale che poi in fase di traforo non si spacchi qualche pezzo e quindi avrebbe reso vano il lavoro. Quindi queste cose bisogna pensarci prima di iniziare. Una volta che si ha il disegno si valuta un attimo se è il caso di modificarlo e quindi renderlo un po' più robusto, perché vi posso assicurare che è molto facile sbagliare a fare un taglio con il traforo e quindi staccarsi il pezzo e ricominciare tutto da zero. Traforo finito. Come dicevo prima, la comodità di mettere il nastro di carta sul legno e quindi incollare il disegno sul nastro di carta rende tutto molto più facile e soprattutto il legno non subisce alcun tipo di alterazione.
Siamo arrivati alla fase di limatura della croce, quindi degli spazi tra le lettere, perché dopo il traforo comunque il legno non è pulito, il taglio non viene perfettamente pulito, quindi bisogna aggiustare le superfici lisciandole con delle raspette o con delle lime e con la carta vetro. Questo è il lavoro di limatura finito. Ok, finita la fase di limatura si passa alla fase di finitura. Io utilizzo olio danese, che comunque è un olio naturale, in pratica esalta e lubrifica le fibre del legno, lasciando anche un buon odore e rende anche il legno idrorepellente ad eventuali schizzi d'acqua. Mentre lavoravo sulla croce mi è venuta l'idea di creare una base di legno a forma di goccia sulla quale appoggiare la croce. Trovata l'essenza giusta di colore scuro, metto il nastro di carta e disegno a mano la goccia. Quindi anche qui, finita la fase di traforo, finito il taglio, vado a pulire e a levigare i bordi con le varie lime e con la carta vetro. Tolgo la carta gommata e questa è la fase quasi finale. Qui siamo arrivati alla fase di incollaggio. Con un piccolo pennello vado a fare dei piccoli punti di colla per evitare che poi, una volta messo sulla base, possa fuoriuscire la colla e quindi sporcare anche la base stessa. Una volta centrata la croce metto due pesi e la lascio così per diverse ore.